Buon pomeriggio a tutti amici di Sportisili e benvenuti qui dal Favazza di Terrasini, dove è in procinto di iniziare la gara tra Terrasini Mundi e Gemini. Un saluto qui da Gabriele Rispetta, anzi hanno quella grinta in più. Adesso occhio attacco, ottima idea, qui c'è un'altra volta il pallone fermato solo sulla linea e c'è il vantaggio del Terrasini con il tiro da parte del capitano, da parte del numero 9 De Luca. È arrivato nel corso del mercato di dicembre e segna la terza rete del suo campionato con la maglia del Terrasini. Allora può battere il Terrasini corto con Aprile al limite. Aprile ancora al controllo del pallone, il numero 7 che prova il destro. Demiere sicurissimo, andava lontano Secter a cercare Lio, poi Mondino può andare, Mondino troppo tenue il sinistro e il numero 26 che poi appoggia a Owusu, ancora Reina, il tocco di Mondino, c'è Berry, lo scambio, Mondino è in aria, ancora lui, Mondino, Ferrone e De Gregorio, va al centro Mondino con lo stacco di Owusu a cercare Lio, ancora lui, Lio, il tacco per Perrone, la parata di Lafata, poi c'è al centro a vuoto Owusu, attenzione a Colle, in rovesciata addirittura chiude il Terrasini, ma c'è ancora Owusu, pallone che rimane lì, Owusu arriva poi il sinistro di Stassi. Nel corso del secondo tempo qua De Luca mantiene buono il pallone, Mangiacavallo apre ancora per Bargione, può andare il 10, cross che arriva al centro, tutti a vuoto, la toccata Viviano, batte il Gemini con questo pallone che arriva, poi c'è Stassi in aria, arriva il gol, ha segnato il capitano, proprio lui, proprio Messineo, ma è alta la bandierina, è alta la bandierina. Fuori gioco credo di Stassi in occasione della sponda. Secter col mancino allontana a cercare un'altra volta l'arrivo di Colley, non c'è niente per il signor Provenzano. Beca prova il destro, adesso occhio a Terrasini che riparte, è spaccato in due il Gemini, ancora Mangiacavallo, De Luca deve aprire, lo fa per Bargione, pallone timido, arriva comunque al 10, ancora Bargione, prova l'esterno, bloccato, Bargione in aria, Bargione la giocata, apre per De Luca che aspetta, a rimorchio arriva Mangiacavallo e Demiere si impegna ed evita il calcio d'angolo, anzi no, gioca nuovamente il pallone il Gemini, si innalza un campanile, prova a metterlo giù Owusu, c'è ancora Colley. E allora Perrone prepara il mancino deviato, la Fata miracoloso sul mancino deviato di Perrone, probabilmente da Stassi, piovono applausi per il giovane classe 2008. Secter, cross che arriva proprio lì, c'è il pallone che rimane da Stassi, stavolta buono, ha pareggiato il Gemini, ha segnato il re, ha segnato Stassi, è 1-1. E c'è il triplice fischio, un pareggio che probabilmente non accontenta nessuno. Il Gemini non esce con i 3 punti dal Favazza grazie a un Terrasini oggi ben messo in campo e che mantiene ancora in vita le sue speranze di salvezza.